Buongiorno e ben ritrovati con il TG Flash di New Sicilia. Operazione antimafia oggi nel Catanese, 13 le misure cautelari in corso nelle province di Catania e L'Aquila. Oltre ad un fiorente traffico di stupefacenti, è emerso dalle indagini anche un vasto giro di estorsioni ai danni di imprenditori di Biancavilla. E Tindaro Munafolo, operaio 54enne, morto dopo essere caduto da un ponteggio allestito in un cantiere edile di una proprietà privata a Torregrotta nel Messinese. Le indagini sono affidate ai carabinieri e a breve si svolgerà l'autopsia sul cadavere della vittima. Tragedia a Lampedusa, dove un barchino si è ribaltato e un neonato di 5 mesi è morto dopo essere finito in acqua. Il cadavere del piccino è stato recuperato ed è stato portato alla camera mortuaria del cimitero di Cala Pisana. La mamma invece si trova all'hotspot di Contrada Imbriacola. Maxi sequestro delle fiamme gialle di merce non a norma nel Palermitano. Dalle piastre per capelli alle sigarette elettroniche sono oltre 154.000 i prodotti privi del marchio CE. Multe di 56.000 euro per i titolari che sono stati segnalati alla Camera di Commercio. Vigili del fuoco soccorrono una donna anziana svenuta in casa e vengono derubati. È accaduto nelle scorse ore a Palermo in via Campolo. Ancora da confermare la dinamica esatta di quanto accaduto, sono in corso le indagini per risalire all'identità dei responsabili. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà questa sera alle 19:30.